Questo programma è offerto da Welcome to the sound of magica. Che la magica è fantastica quando sta con me. So pare perché proprio come a me amo pigliare ridere che la vita che lei scena presso è fatta per e può essere romantica ma è sempre pure ironica con che poter lunatica c'è la cabezzona va poi torna senza s'ingrippa la rasa a mano porterà tenimmo già così si mette a cantare ma piglio per mi fa ballare ma un amico ce l'avrà me lo presenti da una sera lai la lai la lai la lai non vedo l'ora di incontrare e che è magica è magnifica pigra estatica poi bella e buona non so fare sta c'è una sola sa camminare o con un amico per parlare con che pensiero della matta passa si spasteria e volta mezzo traffica a lucca per paria ma guarda e poi Marisa si bello sai Fabià oh sai perché sta storia è buona e ancora può durare non ci scassammo un cazzo ci piace assai sta libertà si magica This is the sound of magica Oh yeah, Fabiana Martone signori, oggi ospite a Vulcanici Pod Club insieme a Andrea Sannino. Io sono Fre, lui è Daniele Ippolito. Andiamo a bomba, partiamo subito. Sigla! Allora, oggi mi sa un po' di una puntata tipo Avenger. Sì, Sai perché? Allora, Mauro Spenillo prima come special guest che accompagnava questo pezzo di Fabiana, Federico Longo, Antonio Montuore alle percussioni, Graziano Donadone e poi Andrea Sannino e Fabiana Martone. Mi sembra che oggi abbiamo raggiunto proprio il livello, diciamo, top di questa sì, puntata. possiamo combattere Galactus. Allora, Andrea prima ha detto una cosa perché per fare registrare questa puntata abbiamo spostato un po' di cose, un po' di date e abbiamo fatto una cortesia, la stessa cosa anche Fabiana, di venire stamattina qua in un orario che non era diciamo prefissato in Ma partenza. qua andiamo avanti a cortesie perché sennò non che è tutta una cortesia reduce dall'ultima replica ieri sera di Mare Fuori. di Mare Fuori. Ti ci fatto pure una minaccia, E mi ha fatto una minaccia che quella è una calunnia, però non è una minaccia. Ho detto se non vengo e non mi diverto, cosa impossibile, perché già scrivo su Facebook che sei tifoso della Juve. Cioè, penso che è una cosa cattiveria più grande non in c'è. realtà dice no, se no si tagliano sulle stupidezze, è pericoloso, eh. No. Non è tifoso della Juve, non è tifoso della Juve. Assolutamente. ah no mi stai preoccupando pure io Esatto. Andrea, allora com'è stata questo tour de force? È stato emozionante come ogni fine di qualcosa, cioè i finali come nei film, nelle canzoni, sembra una cosa che ti lascia un sapore diverso rispetto pure a tutta la canzone e a tutto il film. E il film di Mare Fuori è stato un film faticoso ma emozionantissimo perché sentivo pure la responsabilità addosso di portare un messaggio che comunque può essere interpretato in modo pure ambiguo a volte, no? Perché divide il tema di Mare Fuori, Sì, anche è divisivo. divide chi è contro, chi è a favore.
E invece io l'ho fatto con amore, ho dato me stesso, così tutti gli attori che lo hanno interpretato, e il messaggio era di speranza, quindi di tematiche di disagio giovanile che sono molto presenti, e quindi mi sono sentito orgoglioso di aver fatto questo musical in giro per l'Italia. Ieri ultima data a Lecce, con una risposta di pubblico sempre, devo dire, emozionante, presente, attenta a quello che volevamo dire. Quindi mi sono divertito, sono stati 2 anni molto molto belli. Conoscendoti bene, ormai sono anni che ci conosciamo, col teatro non finisce qui. No. Io ogni 2 anni fino a mo' la media è, capito? Cioè faccio un musical, fai il richiamo del teatro, vaccino, poi mi cioè, fermo 2 anni, ogni 2 anni e poi mi manca, è la tornata. mi manca e torno. È stato così da Scugnizzi in poi, è sempre stato così. Guarda, ho calcolato matematicamente ogni 2 anni, quindi vuol dire che mo guarda, o 2025, 2027. Però quest'anno ti ha rovinato qualche produzione teatrale. Ti ha rovinato il calendario perché l'hai fatto per 2 anni di seguito, quindi l'anno prossimo ti riposerai e quindi ti aspettano Andrea Sannino al teatro. In realtà però, guarda, già ho qualche idea per l'anno prossimo, che in realtà mi vede sempre a teatro, ma non come interprete, ecco, di un musical o di uno spettacolo teatrale di prosa, ma l'anno prossimo, che poi è quest'anno, diciamo la stagione prossima, è la stagione che festeggia un compleanno importante di una canzone per me importantissima, e quindi sto pensando, mi sta passando per la testa di portare a spegnere le candeline, diciamo, ad Abbraccio, ma un po' in giro in tutti i teatri. Diciamo, atto dovuto. Sto dando la notizia. Questo è uno spoiler, questo lo segniamo. Lo spoiler di questa che... puntata. Quindi abbiamo la prima notizia dell'anno prossimo. Ecco, vedi, cioè, ma noi facciamo questo, facciamo informazione, Fabiana, ciao. Aspetta, mi aggiusto i capelli. So che parli con me. Benvenuta. Grazie. Come stai? La domanda di riserva Dai. si dice bene. Che stai combinando? No, devo dire tutto, diciamo, nella regolarità. Faccio quello che posso, continuo le mie produzioni da vera indie. Oh yeah. Independent. Probabilmente credo che qualcuno qui possa confermare che sono troppo una rompicazzo. Perciò sono indie. No, ma quando mai Fabiana? Leggo. Sì, Questa è una caratteristica degli hanno indie. assaggiato. Una caratteristica degli indie che rompono un po', dici? Deve essere questo, non lo so. Deve essere quello, ma tu sei un sacco di cose. Allora, Sono anche sono molto, a parte che sono molto simpatica. A parte che sei molto simpatica, a parte che pure tu appartieni a quegli architetti, me compreso, che poi girato la capa al cavallo. Che poi hanno girato la capa al cavallo. Ma parliamo soltanto dell'impiego della tua voce, diciamo. Tu hai una versatilità, diciamo, che hai speso. Sì, effettivamente me lo riconosco e me lo hanno sempre riconosciuto. A volte ho pensato addirittura che, o meglio, mi hanno fatto riflettere che forse è pure una cosa che non è tanto buona, che non va per una questione di identità, dici tu. Però cioè... c'ho un obiettivo, voglio fare come Lady Gaga, cioè? che ingarro un paio di pezzi e poi posso fare veramente quello che poi mi fai piace. quello che veramente quindi... la mattina oggi voglio fare un pezzo blues, domani voglio fare uno hardcore, poi voglio fare il musical, se vesto come voice, fa quello che vuoi, questo è il mio obiettivo. Cantare in capo stasera così e va bene. Sappiatelo, ho dato una notizia anch'io. Non lo sapevate. La seconda notizia di questa è la seconda notizia. Allora ci dobbiamo aspettare Lady Nana. Lady Nana. Bellissima questa. Ma tu però, diciamo, tornando alla varietà, no, degli impieghi della tua voce, tu c'hai il tuo progetto solista, Sì. È questa, sì, tra parentesi c'entra roba. molto pure l'ospite che c'era prima. Per l'inizio di questa nuova, diciamo, tornata di brani sono stata accompagnata dal maestro Spenillo. Che appunto Magico l'ha prodotto proprio lui con Wanema. Quindi anche lui è produttore, anche lui è produttore di quel pezzo. Non sapevo di questo. Allora Andrea e Mauro sono diciamo. Ma se potevo dire sta cosa? Come no? Sono gli proprietari, gli editori dell'etichetta Wanema Record, dove sono socio al 50%. Quindi praticamente quando hanno prodotto a lei, Mauro ha fatto la produzione musicale e Andrea
è anche produttore, editore, voglio dire, del brano. Yes. Fino a, cioè, hanno fatto 3 brani hanno prodotto. E già le fatte sfasteriare, perché poi il quarto Sì, non è sì, arrivato. Il quarto non è arrivato, no. Abbiamo preferito così, perché sennò Ma anche lì la libertà, noi siamo un'etichetta indie, diciamo, capito? Nell'etichetta, però. Perché in realtà sta parola... Un'etichetta che rompe il cazzo. Che si rompe il cazzo molto C'è un facilmente. significato molto importante che è la libertà di esprimersi è la cosa più bella. Pure l'etichetta pure l'ha da quando prova. hai un'etichetta, quando scegli di produrre un pezzo piuttosto che un altro, avere la scelta di farlo è un lusso oggi. Assolutamente. No? Entrare invece in un circuito che invece ti impone Che devi seguire gli stereotipi. è una cosa bella, le perché pure, mode. guarda, non per elogiare Mauro, Fabiano ha citato Mauro, ma Mauro è uno di quelli che qualche canzone l'ha indovinata, diciamo. Beh, no? direi di Vabbè, sì. diciamo così. E potrebbe, ma sai, vendere brani come si fa al mercato, ok? Tengo la canzone per te. Capito? Andrea, tenga una canzone per te, bravo. Noi lo diciamo appunto prendendo in giro un po' questo sistema, no? E poi siamo coerenti perché non lo facciamo, anche io, Mauro, lo stesso, non scriviamo perché è il lavoro di scrivere o perché pensi alla musica come commercio, ma ci tuffiamo nei progetti che ti fanno innamorare. Mauro sicuramente avrà amato artisticamente un artista incredibile come Fabiana, è un motivo per cui anche io poi, a parte mo l'editore che è una parola che non mi piace, ma l'ho voluta pure nel mio disco perché è una voce straordinaria, e quindi chi se ne frega che lei dice, ecco, come Lady Gaga deve indovinare il pezzo, ma chi No, se quello ne poi frega. magari c'era magari l'avrà già indovinato, se era la Lady non Nana si- magari non lo faceva neanche il pezzo. Può darsi. pure. No, Sì. facevo stesso. Senti Andrea, un test. Tu sei un uomo di fede o un uomo ramura? Bella domanda. Non eri nata manera, non sta domanda, mi hai fatto una blocchetta. De Crescenzi infatti come non- ricevi? Diceva un uomo d'amore e uomo di libertà. non di libertà, di fatto di fede. La fede. Io ho fede, sono uno che ha fede, sicuramente. Se per fede tu intendi fede in Dio. Fede No. in generale, fede è credere in qualcosa, credere... Io sono uno che mette fede nei rapporti, diciamo, che sia con Dio, con le persone. Ho fiducia e credo sempre nel lato buono delle cose. È un complimento che mi faccio è che non cambio anche quando magari resti deluso dalla fede, no? Resti deluso hai riposto fede in qualcuno e poi magari resti deluso, allora nei confronti di una nuova conoscenza che fai? Ti poni chiuso, ermetico. Invece io no, io magari rischio di sbagliare un'altra volta, ma non permetto mai a nessuno di cambiarmi. Se io mi approccio così, mettendo avanti, tra virgolette, la gentilezza, la fiducia, il rapporto umano, non perché uno resta deluso dalle esperienze di qualcuno o di qualcosa poi deve cambiare il suo modo di essere. Questa è una cosa che difendo. Però questo fa di te anche un uomo ramura. Quindi è uguale, guarda, bravo, è uguale. È una quindi domanda invece- un po' che si unisce, perché avere fede, amare, poi soprattutto è il mio modus proprio di vita. E quindi Ma ce la certo, fai sentire amore. Amore, ma Sì, perché ti tocca. Adazio è finto per fare No, lo no. sponsor? o No, non ci è sta? lo sponsor. No. C'è il logo di Vulcanici. No, di quello là Vulcanici. ci sta. L'acqua in Ok. è stata Potabile, potabile. Quindi noi giustamente ci mettiamo le Vado. cuffie. Grazie per la richiesta. 1, 2, 3, 4. Se tu hai ragione che mi fa campare, se tu coraggio che mi fa sbagliare, ma sbaglia solo chi si può imparare, come una creatura che si sta imparando a camminare. È una paura che ti cresce, se poi tu pensi e non riesci, ma c'è stai tu che mi porta lontana, come un aquilone vola se io vento al contrario. Se io non vo cagna, tu fammi restare, perché rindasti braccia, ne fermammo tempo, amore, amore, sta tutto rinda una parola, una vita sana, un'ora sola, amore.
d'amore. Se tu fornissi dire, se chiami a tu non stai vicino a me. Andrea Sannino, Grazie, Special guest, amore, Mauro special Spenillo guest, alla Mauro fisarmonica. Spenillo, maestro. Ricordiamo Graziano Donadone alla Grazie. Rhodes, Antonio Montuori alle percussioni, Federico Longo alla chitarra. Grazie maestri. Citazione per Magico. Mauro Spinello che l'ha scritta insieme a me questa canzone, come tante altre canzoni. Io Ma va- scrivo tante canzoni, ma diciamo ormai è una routine consolidata che però ci emoziona sempre. Ma vi siete Col Battisti, no? Ma è mai se domani mattina, per esempio, dovesse venire Mauro che ha scritto un pezzo, una musica, e magari il testo l'ha scritto qualcun altro. Come no? Io non sono un clan come qualcuno una volta ci ha definito. Diceva del clan Sannino non fa entrare, non è vero. Perché ecco, qua c'è testimonianza vivente di un brano che io stavo completando, un disco che per me è il disco più importante della mia carriera e della mia vita, perché ci siamo davvero abbiamo dato l'anima sia come produttori, ma anche come artista ho cercato di scrivere e di raccontare delle storie importanti, e quindi sai quando l'artista è un po' geloso, no, delle sue cose, no? È un progetto così importante, mi arriva un brano meraviglioso come quello che poi ho cantato con Fabiana, non era mio nemmeno di una nota, nemmeno di una parola, io ho voluto cantarlo perché me ne sono innamorato della sua versione, che era una versione Provino. E la cosa bella è che è rimasto Provino, cioè la magia Spesso succede, della ma- musica è rimasto il Provino, quindi quello non è un pezzo nostro, ed è capitato con tanti altri pezzi. Il pezzo con Gigi Finizio, per esempio, l'abbiamo scritto con Antonio De Carmine, il pezzo New York Q l'ha scritto Alessio Caraturo. Non è vero, è una diceria. Ma quello che Ovviamente dovrebbe- io da autore cerco sempre di scrivere, scrivo tanto. Quello che dovrebbe essere la musica, no? Dovrebbe essere Ma l'apertura certo, totale. esiste solo una differenza, bella e brutta, se una canzone ti piace o non ti piace. Anche delle cose che scrivo io, tante non escono perché poi uno ci ripensa, dice ma forse non è un momento. Non è che ti arriva la canzone di un autore, allora perché ti arriva tu la devi fare, non è così. Lo diceva Duke Ellington, esistono due tipi di Veramente, musica. la stessa cosa di Duke. Lo dicevano, cioè, esistono due tipi di musica, la musica bella e la musica brutta. Controllate sta citazione perché che le prima ha sbagliate. No, questa è di Duke Ellington. E a proposito di generi, musica bella e musica brutta, io mi riattacco. Allora, io Fabiana l'ho conosciuta, ma secondo me noi ci conosciamo da una decina d'anni. Io l'ho conosciuta attraverso le Sese Mamà, diciamo, queste fantastiche 4, un progetto fantastico di cui Sono stati ospiti anche loro a Vulcanici. esatto, sono state Facciamo una ospiti puntata anche dedicata a loro. a Vulcanici. Poi con ognuna di loro io sono riuscito a lavorare in autonomia. Noi tra l'altro, te lo ricordavi tu prima, abbiamo fatto questa cosa fantastica, ci sta ancora su YouTube, andate a recuperare questa che era una parodia dei video, diciamo, social. Vabbè, non diciamo quali. però. Non diciamo uguale, però diciamo che il video nostro, il format nostro si chiamava Sceme, scritto con la SH. E diciamo si agganciava a un modo di raccontare l'arte non facendo l'arte, che è una cosa molto solita ad oggi, cioè la questione della comunicazione della musica al di là della musica, in questo modo molto naif, molto Abbiamo perculato scusami, parecchi luoghi comuni. io stavo dipingendo, sai, così. Froggy, te lo ricordi? Froggy. Madonna mia, bellissimo. Vabbè, andate a recuperare. Questo Vabbè, è tutto da questo- media Tutto questo perché dovevamo fare la raccolta fondi per il pubblicare crowdfunding, disco memorandum di qualche anno fa. il tuo memorandum di qualche anno fa. Tu come ora, diciamo, noi su questa cosa abbiamo riso, abbiamo scherzato. Come
come la vivi in genere? Tutta la parte della musica che non ha a che fare con la musica, è una cosa Ma che ti riferisci diverte? alla questione dei social? Mi riferisco alla questione dei social in particolare, alla questione in genere di tutto quello che ha a che fare con il tuo lavoro, che però non riguarda strettamente lo scrivere, il suonare, il cantare. Ma dipende un po' a giornate, d'altra parte un po' come sono io, vado a giornate. Quindi può essere Cioè, che... ottimo, praticamente. Sì. E comunque può essere che un giorno mi diverto a fare una cosa, un'altra no. Certo, l'impegno di dover stare lì a seguire, a fare pubblicazioni con costanza è una cosa per la quale io non sono assolutamente tagliata. Sì, mi fa stare, sono abbastanza più estemporanea, quindi se viene bene, se no. Ed è questo il motivo per cui, a parte gli scherzi, il fatto di essere ritornata all'indipendenza è una cosa che, diciamo, per me va bene così, perché ho anche rallentato molto e ho abbassato moltissimo proprio le aspettative, rallentato sui tempi, quello che succede, tanto proprio per il fatto che la musica voglio che rimanga quella cosa che mi fa stare serena, e non fa niente che poi non c'ho quel riscontro che magari mi potrebbe far diventare Lady Nana. Va bene così, continuo a fare che poi quello può sempre succedere, anzi può magari sempre succedere, potrebbe, sì, figurati, non è che dico che succede, anzi mi farebbe felice, perché veramente potrei spaziare tra tutte le varie capate che prendo, perché io veramente vivo a capate. Questo è un fatto napoletano, che significa che appunto una mattina mi scende una maniera e un altro giorno in un'altra, quindi tenere una direzione ben definita è una cosa su cui lavoro da tempo, e ho costruito il progetto che abbia una certa coerenza. Quindi per adesso me la porto avanti con molta leggerezza e tranquillità. Però questo tuo vivere a capate è una cosa che da spettatore si vede nel senso buono. In che senso? Nella diversità enorme data, voce di Inogenea, la Wanema, con cui fai adesso faccio brava la cantante. Adesso fai brava la cantante. Sono, diciamo, delle stanze, secondo me, poi correggimi se sbaglio, abbastanza diverse del modo di fare show, di usare la propria voce, così, in cui al di là della questione che lo sai fare, ma in cui io percepisco proprio un divertimento tuo in tutte quante le se cose. non tengo con nevralgie, con cose fare io veramente molto, però tutte queste capate, pensa, almeno normale capate bene poi dopo, no? A me? Wow, io 4 giorni non c'ho mal di testa, gli altri no, comunque no, come non mi diverto? No, ma a parte tutte queste esperienze mi hanno proprio insegnato a divertirmi sul palco. Io mica lo sapevo fare. Dalla Wanema, io devo tantissimo alla Wanema che hai citato, perché attraverso pure il genere, lo swing, ho imparato proprio a vivermi il palco con quella scioltezza che poi alla fine mi piace, cioè nel senso anche quella cosa un po' ironica che io forse qualche volta forzo, però mi piace pure a sfottere un poco, a prendermi poco sul serio io stessa, certo. Ed è una cosa che poi ho riportato. È un'attitudine che a un certo punto comincia a far parte veramente del genere musicale quasi, cioè proprio sì. E infatti le ultime cose che ho fatto volevo che fossero proprio che trapelasse non soltanto, insomma, quello che è il mio gusto musicale, magari qualche scelta pensata su dove indirizzare il groove, l'armonia e quant'altro, ma che venisse fuori proprio il fatto che io voglio sì, nel senso che sono ironica, pure se sono anche altro, però mi piace molto moltissimo la parte ironia, prendere le cose con leggerezza, pure le peggiori. Altre volte sono un guaio, però vabbè, ma è una cosa che poi il fatto di essere un guaio, cioè, certe volte è una cosa che valorizza ancora di più quando sei leggera, perché infatti, dici sì, no, mi piace. Quando sa da la mandà usava fa, però mi impegno a cercare mi impegno a cercare il modo di trasformare, insomma, il pensiero in maniera tale che arrivi cioè ci provo, poi non lo so se ci riesco, che arrivi facile, con un pizzico di ironia che poi, tra parentesi, recupero dalla famiglia di mia madre. Mio nonno faceva morire dalle faceva l'ironia. Faceva troppo ridere. Ci fai sentire una cosa? Okay. Aspetta, sì. Io ho detto in contropiede, vedrai, sì. Mo 3 e 4 Hold on,
e pace sotto sole, o campo e pallone e tanta gente, mezzo a loro tu innamorata di me e non riuscivo manco a immaginare, non sono stata mai sicura di me. Quando torno là mi piglio una l'aria era pulita e guaio c'è, tutte si sapevano ma io non sapevo manco a ero posto mio, ci ha messo tempo per capire. Non vorrei, tutta vita sempre cerco solo, ha già avuto meglio che ci sta, e so che so che fa tutto buono, prova a far pensare a chi starà per me, o mondo non si cagna come me. Fabiana Mattone. Enrico Esente si rinnova ancora. Di fianco alla sede storica a Napoli in via Arenaccia 106, il nuovo showroom exclusive. Camere da letto e cabine armadio su misura e tanto spazio per la linea living. Approfitta della svendita promozionale su tutta la merce in esposizione, a casa tua in un solo giorno. Ma tu ce l'hai presente, Enrico Esente? Ma tu ce l'hai presente, Enrico Esente? Cerchi un modo semplice, sicuro ed economico per noleggiare un'auto? C'è Picano Rent, la piattaforma ideale per il noleggio a lungo termine di auto, moto e furgoni, per aziende e privati. Il tuo noleggio con anticipo zero, RCA, manutenzione ordinaria e straordinaria, soccorso stradale e auto sostitutiva. Visita il nostro sito picanorent.it e scegli la soluzione più adatta alle tue esigenze. Picano Rent, il futuro è a lungo termine. Cerchi un fornitore di energia con offerte imperdibili? Che ti dia la possibilità di acquistare prodotti green senza mai rinunciare alla qualità? E con servizio cliente efficiente ed affidabile? Io quel fornitore l'ho trovato ed è Union Gas e Luce. E grazie all'app puoi gestire le tue utenze in totale autonomia, perché Union non ti lascia mai solo. Voglio. Mo stiamo un po' esagerando, eh? Senti Andrea, allora, qui abbiamo il tuo primo libro. Penso pure l'ultimo. Perché? Sta avendo successo. Di solito una cosa che fa successo però deve andare avanti. sai, io scrivo canzoni di solito. Quando me l'hanno chiesto non volevo farlo nemmeno, perché uso una parola che a Napoli nel lessico quotidiano, a marchette, non mi interessava. Non è un marchettone. No, no, perché sai, tutti fanno libri perché c'ha qualche follower. Ma tu lo sai che, ma pensa che l'hai fatto pure in un libro. Veramente? Io non 7-8 anni fa, 2017-2018. Non ma ce no, lo devo prendere. Che racconti? È una capata, però è una capata. Cambiamo il format, parlaci del tuo libro. Stiamo parlando del tuo libro. Poi dopo dopo mi date una curiosità. Dopo apriamo e chiudiamo una parentesi. No, dice, quindi non lo volevo fare perché non mi interessava vendere qualche copia per i follower, i fan, che tu dici ho vinto questo, ho fatto quello. A chi interessa? Al fan, quello più accanito, che poi va e fa la collezione delle cose che tu pubblichi, no? E quindi erano 2 anni che me lo chiedevano,
non mi scattava dentro qualcosa. Poi la scintilla è stata quando ho pensato al mio passato, perché andai una volta a ospite da Mara, tra le tante volte che sono andato ospite da Mara, una volta mi ha intervistato, la residenza domenicale. e una volta mi ha intervistato e riuscì a farmi raccontare così, senza averla preparata prima, perché Mara non prepara nulla. Io raccontai di questo episodio che giocavo con cacciavite a casa mia, in questa casa di 25 metri quadri, e raccontai con estrema felicità questo episodio, nonostante dovesse, tra virgolette, creare un disagio, perché tu stai raccontando che vivevi in un palazzo mezzo sgarrupato, una casa piccolina, senza la tua cameretta, che praticamente qualche giorno dopo mi chiamò Aldo Arcangeli, che ringrazio e che saluto, che lo aveva telefonato a un autore di Roma, che poi è Stefano Vannini, con cui ho scritto il libro, che da quel racconto voleva saperne di più. Dice, io sono rimasto talmente incuriosito che dobbiamo raccontarla. Quindi mi ha fatto credere, mi ha dato consapevolezza che quella cosa potesse interessare anche a chi fondamentalmente musicalmente pure non mi conosceva, perché aveva sentito un'intervista lì. Non al fan a prescindere. Non al fan a prescindere, quello è stato la cosa che mi ha convinto. E poi l'abbiamo scritto, ho aspettato un po' per pubblicarlo, perché ecco, sempre per la solita storia, che non voleva essere un numero, un catalogo negli scaffali e basta. E poi è arrivata la proposta di Edizioni Mea, che hanno sposato il progetto, perché io ho chiesto impegno operaio in cambio. Ecco, non mi interessa le copie, ma impegno operaio vuol dire scendere insieme a me, inventarci qualcosa, che poi è questa cosa meravigliosa dello scuola tour. Io vado nelle scuole tutti i giorni ormai da novembre, gratuitamente, ci tengo a dirlo. Un lavoro praticamente, è diventato perché ogni giorno fai una scuola diversa. Tu vai a teatro, finisci alle 3 a notte, il giorno dopo alle 9 devi stare a scuola. Che poi a scuola sei 9. Poi a scuola non sai mai quello che alle ti 9 devi andare. 9 e mezza, non sai mai perché a volte è una media delle Salicelle, Rione Salicella da Fragole, una volta è il liceo Seneca Bacoli, una volta è l'istituto professionale, quindi tu parli sempre con platee diverse, ma noto che ovviamente questa immagine, ecco, del famoso palazzo sgarrupato poi in realtà mi apre all'ascolto subito. La gente vede, i ragazzi soprattutto, che magari mi vedono come il cantante che loro ascoltano, vedono che è una macchina da 25 metri quadrati, ma non sanno che vieni da una casa di 25 metri quadrati. Bella sta cosa la macchina. Sì. Quanta macchina è 25 metri? Esiste, secondo me esiste. Non l'ho mai visto. Secondo me esiste. 25 metri quadrati. Sì, no, in questa casa non ci sia manca cameretta, c'era il bagno. Io ho scoperto la musica, che amavo la musica nel bagno. Quindi faccio sempre questa cosa ai ragazzi e mi capiscono con un sorriso. Dico, ragazzi, quando a volte mi chiedono ma da dove inizia un sogno, io sono la conferma che un sogno può nascere pure in 2 cessi. Da un cesso nasce un sogno. C'è chi impara a leggere sotto la doccia mi vengono le idee, diciamo. Sotto la doccia, perché uno impara a leggere un libro, no? Le cose che uno legge. A me mi è capitato tante volte che nel bagno tu in quella pausa, quel momento che tu sei con te stesso, no? Confessate se non l'avete mai fatta, che uno, per esempio, la lavatrice sta a bottiglia di candeggina, si piglia la bottiglia di candeggina e se legge il cellulare. Il cellulare, io all'epoca era più bello, i saponi erano gli ingredienti. Vabbè, io vengo dall'epoca del postal market. Il postal market. Io sono di quella generazione lì. Comunque c'è tanta però la cosa è che nel bagno c'è il riverbero. Quella è la cosa interessante. Naturale. Sì. Le rigiole e il fatto e che lo scarico è stato il mio primo applauso. Il delay. No, proprio quel rumore scrosciante. Immaginavo che era, capito, l'Arena Flegrea, ecco, che faceva l'applauso. Sì. Anche Daniele ogni volta che tira lo scarico poi dice grazie. Ma Daniele, guarda, poi nel libro c'è anche scoop degli scoop, nel libro c'è pure Daniele, perché Daniele poi fa parte, non è che le cose sono cambiate subito, dalla mattina alla sera. Da quando ero piccolo sono diventato un grande che aveva un lavoro, no, che c'è stato un inizio in questo mio percorso, ecco perché mi ritrovo molto nelle parole anche di Fabiana, nel fatto di essere indipendenti, di fare la musica che si vuole senza fregarsene se il successo arriva o non arriva. È quello che è accaduto a me. Io tenevo voglia di fare uno spettacolo teatrale, lo organizzavamo, si chiamava Daniele Ippolito. Io c'ho foto, ha prodotto il mio primo spettacolo. Io c'ho foto con Andrea che andavamo in scooter a consegnare i biglietti, quando andavamo a vendere i biglietti.
porta e porta, andavamo sul mio scooter. Organizzazione operaia, io dico proprio, come è accaduto per il libro. E il libro a un certo punto mi sono ritrovato che era primo su Amazon, ma capito, il concetto per cui è nato l'obiettivo non era arrivare primo su Amazon, non me ne fregava nulla, però ci è arrivato, perché poi quando c'è la verità, la gente scopre che tu l'hai fatto veramente per questa cosa e ti fai 40 scuole che tu dici ma è impossibile, questo l'interesse ce l'avrà, magari io sono qui a confermare con presunzione che in realtà non c'è alcun interesse commerciale dietro questa cosa, ma semplicemente sono genitore, ho 2 bambini e quindi quando vedo un po' il mondo andare alla deriva su alcuni aspetti, su alcuni valori, i ragazzi che hanno bisogno sempre più di esempi positivi, io scelgo di mettermi, come dire, una fascia in fronte, come diceva qualcuno, chiaro. E scendere in campo. Ma quando fai questo scolatore, incontri i ragazzi, ma ti fanno domande? Escono delle cose che io posso tornare a casa e faccio C'è canzoni stato qualcuno nuove. che ti ha messo in imbarazzo, in difficoltà con una domanda? Sì, però l'ho sempre portato dalla mia parte, ci sono sempre riuscito e sono orgoglioso di questa cosa. Per esempio io spesso faccio un gioco e chiedo che sogni hanno loro, no? Uno mi rispose che voleva fare il disoccupato, aveva 13 anni, dice, ma perché vuoi fare disoccupato? No, perché non fatica. Bene, come fai poi a vivere? Perché no, perché io voglio fare i soldi senza faticare. E gli dissi quella cosa banale che si dice sempre, ma ovviamente magari quel ragazzo non l'aveva mai ascoltata, che il fatto che tu sogni di fare il lavoro che ami e poi un giorno lo realizzi, qualsiasi sia il lavoro che fai, in realtà non faticherai mai nemmeno un giorno della tua vita. E un altro invece, quando feci il paragone, ad esempio, di dire ragazzi, ma secondo me è meglio guadagnare 130 euro a settimana, però fare un lavoro onesto, avere un sogno, costruirlo piano piano, metterci pure anni, però andare a fare una vacanza, goderti la vita, fidanzarti, fare le cose belle della vita, quindi 130 euro a settimana, oppure magari cadere nella tentazione di guadagnare 500 euro a settimana, fare il palo per un clan che vende la droga, e questo mi rispose il palo. Lui mi rispose sì, voglio fare palo perché guadagno 500 euro a settimana. Io me lo presi vicino subito, perché poi il mio obiettivo nelle scuole sono tutti i ragazzi, ma soprattutto questi, perché sono cresciuto là, sono cresciuto in quel quartiere dove tanti amici miei hanno fatto la scelta di quel ragazzo di fare il palo, e quando però poi ho raccontato appunto la fine della storia dei miei amici, lui tutto il tempo poi della lezione si è alzato, mi ha abbracciato, ci siamo scritti su Instagram, e non so se io ho cambiato, io ho fatto cambiare idea, però sicuramente sono sicuro che è tornato a casa con una visione, a riflettere, con una visione, dice forse te ne c'è da pensare. Sì. Vabbè, invece tu il tuo prossimo libro, allora, che si chiamerà La Capata, no? No. Mi hanno chiesto, qualcuno mi ha scritto proprio l'editore di Alessio Arena. Alessio scrive, lo conoscete credo. Sì. Mi scrisse per dirmi vorremmo che tu scrivessi un libro, vorremmo che tu faccia questa cosa. E io ho detto ma scusate, ma come vi viene? No, perché ci piace il modo in cui ti esprimi nelle canzoni, questo modo di unire l'italiano, il napoletano, un po' di slang inglese, così. Ho detto vabbè, io ci penso, però ti giuro non saprei proprio, ci ho pure provato a pensare, però ancora non, chissà che non lo farò. Però per mo sono in stand by su questa cosa. Sono una possibilista comunque sì, ma perché alla fine a me piace scrivere, però sempre a capate. Sì, sempre è chiaro, no? Oramai avete capito. Il libro comporta una costanza nel tempo che giustamente e può essere proprio questa cosa. Può essere che mo mi viene la capata Senti, ma io ti volevo chiedere, tu in quanto cantante indie, permettimi di dire donna, perché sì, ma infatti volevo fare una precisazione sul fatto. Dimmi. No, perché prima comunque io a volte scherzo, però nel mio essere un po' pignola, un po' pedante, sono sicura che va detta questa cosa, perché effettivamente il fatto di essere considerata anche da me stessa cacacazzo, si può dire? Sì. In realtà è più forte, l'ho già detto, però lo tagliate, fate è più legato al fatto che sono donna, perché se ero uomo non ero cacacazzo.
Dici tu, cioè a valle dello stesso comportamento, Assolutamente, sono quindi convinta. questo comportamento viene letto nell'ottica di una cagacazzo perché perché c'ho e quel infa- modo. e infatti io un po'. volevo andare, mi stai aiutando? Perché volevo andare in questa direzione, perché si è da poco concluso il Festival della canzone italiana ed è sorto, diciamo, un tema, cioè la cinquina dei dei vincitori, tutti maschi, tutti uomini, e le donne dietro Giorgia sesta, la prima donna è Giorgia che è arrivata sesta. Ora, io ho avuto la sensazione che al di là della scelta proprio finale rispetto ai 30, per cui si è fatta una scelta che può contemplare o meno il genere, io ho proprio la sensazione che sul mercato discografico femminile le donne siano molto più racchiuse degli uomini in alcuni scaffali preordinati, per cui ci sono delle tipe di cantanti, però questa è un'idea che mi sono fatto io, e quindi sono delle... Non ho un'idea molto definita su questa cosa, ti devo dire proprio la sincera verità. Io sulla questione differenze di trattamento tra uomo e donna rifletto da poco tempo rispetto a quanta vita ho vissuto, e anche proprio nell'ambito proprio del lavoro, ma delle relazioni interpersonali, in tutti gli ambiti. La riflessione su effettivamente quanta differenza ci sia di comportamento e di trattamento nei confronti io la sto facendo da poco, perché io invece prima tenevo una grande fiducia, io pensavo che eravamo esseri umani, cristiani, uomini e donne, pensavo pure nelle relazioni quelle là amorose, pensavo che ci fosse uguaglianza, invece ho dovuto fare un passo indietro. Infatti quindi sono sola. Rispetto a una cosa personale che tu hai detto, aspetta, ma fammici pensare un attimo, perché forse... No, ma è una riflessione che faccio da tempo, però è da poco tempo rispetto, insomma, comunque non sono piccola, però su questo fatto magari altre donne ci riflettono da tempo, fanno quel discorso un po' femminista che io pure schifo, non mi piace parlare in questi termini, anzi avevo grossa fiducia che invece le persone fossero persone, al di là che fossero uomini e donne. Io trattavo il mio fidanzato come una persona che capiva quello che dicevo, invece ho dovuto realizzare che bisogna parlare in un modo diverso. Ma è anche una mancanza mia, perché effettivamente delle differenze ci sono, solo che mi sto rendendo conto che effettivamente ci sta qualcosa che ancora non va. E in questo fatto di trasformarsi delle relazioni stiamo andando completamente in crisi, perché sia l'uomo che la donna adesso si vogliono autodefinire, imporre come personalità, e non si sta capendo più niente, non c'è proprio più. Prima c'erano delle differenze evidenti che però mettevano dei ruoli, mo in questa cosa qua non si capisce proprio più chi sta da una parte, si lasciano tutti, si appiccicano tutti. Quindi si iperdefinisce, poi però per forza di cose si va al di fuori della definizione, quindi si diventa incoerenti, cioè vedi sì, no, io penso che sia un momento molto particolare per le relazioni e per la questione di chi sono io e chi sei tu. Proprio a livello di genere c'è questa cosa di mescolare un po' tutto, che però non sta portando a una soluzione. Siamo giovani nel fatto di affermare un nuovo criterio di gestione delle relazioni. Sentiamo il bisogno, ma non siamo pronti a farlo, forse. No, si sta facendo, ma è presto, siamo in grossa crisi. C'è grossa crisi dei valori. Non so se mi sono riuscita a spiegare, però. Sì, Andrea, invece tu ti reputi un uomo cacacazzo come artista? Io posso dire una cosa su Andrea Sannino? Ecco, è arrivato il momento di dire. Cosa sono? Dici? Allora, Andrea Sannino è l'artista che io ne conosco di artisti. Andrea Sannino ha un difetto che è grande: la puntualità. Perché essere puntuali, l'anticipo addirittura, essere puntuali significa un appuntamento alle 10 e uno sa da presente 10. Andrea Sannino alle 9:30 arriva sul posto, ti chiama o ti manda il messaggio: io sono qua, e ti lascia nel panico più totale. Io ho scoperto essere un difetto. È un grande difetto, che non significa essere puntuali. Perché se sto aspettando a mezz'ora, 9:30 e 10, io per me sto aspettando una mezz'ora, ma in realtà... E l'ho fatto anche oggi, l'appuntamento era alle 14:30, sì, ho chiamato alle 2:20. Allora a livello di cagazzaggine lui mi supera, perché invece sono arrivata alle 14:27. Lui alle 13:40 ha mandato un messaggio: sono pronto, vengo. Io l'ho risposto: non Andrea, venire 2:30, ma comunque è arrivato alle 2:20. Forse sì, cagazzaggine, o cioè chi mi chiama ansioso, chi mi chiama preciso, in realtà
c'è una sola parola che racchiude tutto, c'è un solo concetto, che è il fatto che a me piace questo lavoro. Lo amo profondamente in tutti gli aspetti. Devo dire anche lo sai che pure quando facciamo un videoclip, no, è frene. Ecco, devo dire un'altra cosa, è molto collaborativo. Cerco come sempre artista. di sognare insieme a chi lo realizza, non è solo l'artista che deve accompagnare sul set, dice mettiti qua e canta. No, perché amo così gli spettacoli teatrali. Io guardo, finite le mie prove, resto lì a teatro a guardare le prove degli altri. Così non ne voglio manco di mi hanno insegnato, perché io purtroppo non ho avuto grandi maestri. Parlo di quando è nato il seme dell'arte in me, l'ho scoperto e basta. Poi l'ho curato, l'ho coltivato dopo. Però è da piccolo che io amavo osservare, lo dico pure nel libro. Io osservare è una cosa che mi ha trasmesso molto, e forse questo sapere osservare, questo voler osservare la vita mi fa essere pure pignolo, preciso, voglio sapere tutte cose. Poi è bello però a volte pure lasciarsi al fatto di non sapere a cosa si va incontro, no? È bello pure questo ogni tanto, non è che uno deve programmare, e con questo mi compensa, devo dire, Marinello, perché Marinello è il mio spirito libero. Non sembra, no? Chi conosce me e mia moglie pensa che io sono quello pragmatico che organizza preciso tutto, e basta, e lei mi segue, ecco il rapporto uomo e donna che dicevamo prima, invece mi completa, e io completo lei in altri aspetti. Questo completarci fa sì che ognuno di noi viva di cose che l'altro non farebbe, no? Marinella è molto timida, io sono molto ansioso e preciso, però Marinella poi, che ne so, nel personale, se dobbiamo andare a fare una vacanza un po' più avventuriera, no? Nonostante i bambini, lei si avventura. Timore, ho paura, lei andiamo, i bimbi sulle giostre, lei è quella che li accompagna, io ho paura di salirci, quindi tutta l'amore è questo, cioè quando si trova questa condizione, per me è amore. Sono d'accordo con Fabiana per l'ennesima volta, Fabiana. Grazie. Che quando questo non avviene vuol dire che non è amore, semplicemente non è che è la fine del mondo, non è amore. Vabbè, voi siete coltivati da giovanissimi e siete fortunati. Fortunati. Guarda, guardando la società come evolve, lo ritengo anch'io, che in realtà 2006, quando è? Una generazione fa, oggi ha forse due. Beh, no, 2006. I ragazzi del 2006 hanno oggi 24 anni, quindi sono due generazioni. Hanno oggi 19 anni. 19 anni. Quindi una generazione dei giovani è cambiato già il mondo, è cambiato proprio il mondo. Io penso che quando ho raccontato una cosa che per me era ingenua, su TikTok ho ricevuto pure qualche critica, però le ho compresi poi dopo, no? Nel libro io racconto che a un certo punto, perché ho scelto di essere vero, crudo, ho raccontato pure cose che mentre le scrivevo dicevo ma che se la già raccontava veramente? Sì, e lo raccontavo, e racconto di questo episodio che quando finito Scugnizi capitò un momento di buio mio personale, proprio anche economico, andavo a lavorare nei cantieri e a volte tenevo 50 euro in tasca e uscivamo con la comitiva, con gli amici. Marinella pure lavorava e arrivati al ristorante, che ne so, il conto era 80 euro, io tenevo 50 euro in tasca. Marinella per far pagare a me mi passava questi 30 euro sotto o tavola, perché si accorgeva che non ce la facevo da solo, e c'è qualcuno che mi ha detto, dice ma perché, che fa, che c'è, che male c'è, però se lo contestualizzi ha tutto senso, diciamo. Esatto, oggi è così, ma quando lo facevamo noi era un atto di cavalleria. Il fatto, io sono un uomo del sud cresciuto in quegli anni in cui per noi era bello pagare la cena, non che oggi è sbagliato, che uno si divida, che lo devi calare nel tempo, però. Esatto, quello ho cercato di far capire, che erano altri tempi in cui un maschietto viveva come un disagio il fatto che non potessi offrire la cena alla sua fidanzata. Oggi è cambiato pure questo, mi adeguerò ai tempi, i miei figli saranno adeguati, io appartengo, quindi qua mi accorgo che appartengo ad un'altra generazione. Chiaro, ma anche poi il fatto di crescersi insieme, perché uno poi più va avanti più diventa geloso di alcune conquiste fatte autonomamente, diciamo, che non sono state condivise, quindi fare entrare altri in spazi conquistati duramente, diciamo, da solo poi diventa difficilissimo. E sicuramente anche questo è figlio dei tempi, nel senso che secondo me è figlio dei tempi, no, ma poi perché i tempi di oggi sono i tempi dove ci si
si conosce Ma- su internet. Ma io lo faccio oggi con mio figlio che ha 13 anni. Faccio il vecchio ai tempi miei. I tempi di oggi. L'altro ieri. Oh, momento boomer, eccoci qua. L'altro ieri. Senti, Andrea, io non oso immaginare quello che ha dovuto passare il grafico su WhatsApp per la realizzazione di questa copertina. Allora, vedi, le telefonate che io ho fatto, cioè questo disco racchiude una metafora grafica, che i tasselli che vedi sono le telefonate che io ho fatto. Equivale al numero delle telefonate che io ho fatto. Senti, e qui c'è anche Via Partenope, che adesso viaggia per i 10 milioni su YouTube, ci siamo quasi. Via Partenope. Però tu lo sai, a me mi piace le senti live, queste cose. Ce la fai sentire. Ha rifatto. Sono come Mentana quando fai telegiornale devi avere il collegamento. Parauspirlo è quello che sta facendo Daniele per presentare le canzoni. Io sono onorato di cantare Via Partenope e ta canto. Va bene? Ricompare il maestro Spenillo. Ehi, aspettava, a che ora pensavo non venivi giù? Ossaccio, c'è sul traffico, Napoli si blocca. Come a me in questo momento che ti tengo innanzi a luce. E perché dire? Sai con me noi corriamo sempre, ci stiamo a tempo per parlare. Ma che poi parliamo? O sento coro come sono. Finalmente ci stiamo a te e pensieri lasciamo fuori. Sta canzone dice per me e parole che io non trovo. Quando suona una cosa che non può avere, quando sento che suona più grosso te, si ci grida ma niente è impossibile. Sto quartiere diventa America. Come si fa a non sbagliare quando mi stai vicino? No, come si fa a te guardare senza che m'annamore? Carmi, tu sai ragione che sta vita mia. Carmi, perché sto carmi non è già mia. Carmi, tu sei padrone che sta vita mia. Carmi, perché sto carmi non è già mia. Grazie. Via Partenope. Che bello. Anche senza l'assolo di sax. Annosa questione. Ecco, a proposito di essere indie, se metti caso in un'altra vita sto pezzo usciva con un'etichetta più importante, una major, una cosa, l'assolo sono di sax sicuro non te che l'avrebbero mai fatto esattamente in coda tra l'altro, senza manco ripresa dopo. Io mi ricordo ancora un WhatsApp di Mauro, avevamo definito il pezzo, finiva a 3 minuti, 2 minuti e 50 forse, proprio, quindi giusto, radiofonico come dice qualcuno. E poi per pariare una notte così mi arriva un WhatsApp e c'è scritto Via Partenope long version. Cioè e poi mi disse un WhatsApp Mauro dice Andrea che si c'adrim per noi così perché è bella, è peccato che l'abbiamo tagliata. La mia risposta è stata Mauro pubblicamola. Ma che ce ne frega, pubblicamola. E l'abbiamo pubblicata. Però non ti dico le difficoltà quando si potevo fare il video perché riempire quel minuto e mezzo di sacco e poco faccio andare in difficoltà. Ma ti assicuro che però dici vabbè le fatte, però la gente poi skippa comunque a 2 minuti. No, perché io mi sono andato a vedere per curiosità le statistiche non avevo dubbi che te le eri andati a vedere e ho visto che se lo sente fino alla fine e le radio quando lo passano non lo mettono in dissolvenza dopo. Guarda, quindi titoli di coda del film, no? Pure. Che poi ti mandai un messaggio durante il Festival di Sanremo. Abbiamo fatto venire pure la voglia a qualcuno poi del sax dopo Via Partenope. No, vabbè, sono sax, corsi e ricorsi storici. Io dico sempre che la musica ormai è veramente difficile, non si inventa niente in realtà.
quindi non mi voglio prendere alcun merito, come quando è stata all'epoca, quando è nata Braccio, perché qualcuno ci diceva ma com'è, non avete messo la batteria? No, perché in un pezzo romantico napoletano pare che ci fosse una legge che ci voleva per forza la ricetta noi obbligata. abbiamo fatto questo reato e abbiamo messo un semplice caron in abbraccio, quindi non c'è la batteria, però nonostante questo il pezzo ha fatto successo, quindi in realtà io penso che le regole non esistono i corsi. Mo siamo nella capata, come direbbe Fabiana, di questi sound alla Spenillo style anni 80 che amo molto, e voglio fare sicuramente altre canzoni così. Sì, perché poi così diciamo che serve anche alle nuove generazioni, no? Magari quando sente che questa magari è una citazione, di andare ad ascoltare pure quello che era quella musica vera. Quella musica vera quindi ci può essere magari un'educazione musicale. Poi proprio, ecco, diversa. proprio a dimostrazione del fatto che io non voglio meriti di niente, nel videoclip di un'altra canzone che ha questo sound, che è 1985, dove racconto il mio concepimento, praticamente, mia mamma e mio padre, che in quegli anni hanno pensato di far venire al mondo me, io colloco questa storia nella Napoli iconica di quegli anni. Cioè pensa, c'era la Napoli di Maradona, la Napoli Massimo Troisi, Pino Daniele, la Napoli di Pino Daniele, De la Napoli di Crescenzo, Nino D'Angelo, di De Crescenzo, film, no? De Crescenzo, film incredibili che sono stati prodotti in quegli anni a Napoli, e proprio a dimostrazione di far capire, guarda, io l'ho preso da là, in realtà, ecco, nessuno ha inventato nulla, noi veniamo da quello, amo quel genere e ripropongo oggi con una veste in nuova. qualche modo sono così come sono figlio biologico dei miei genitori, Esatto, così sono figlio di quegli culturale anni. di quegli anni. Io sono nato proprio in quell'anno, quindi anche se non avevo, diciamo, la capacità di ascoltare, perché avevo 85 fino agli anni 90, poi avevo 5 anni, però ti assicuro, chi ha vissuto quegli anni lo sa che già anche negli anni 90 comunque c'era ancora la scia di quel magico periodo che sono stati gli anni 80. Certo. Musicalmente gli anni 80 sono stati qualcosa di Fabiano, tu irripetibile. culturalmente, mo ci vuole, rispetto a questo, a che cosa ti senti più figlia? Ma Madonna, oddio, A Madonna. che domanda. Così, hai visto? a Madonna. No, ma ti ripeto, è un po' un potpourri di cose, perché comunque io sono stata influenzata in maniera molto involontaria per un fatto proprio mio di mia struttura psicoemotiva. Io non recepisco in maniera che poi è quel fatto là. Così come nel male, che assorbo tutto, anche nel bene io ho assorbito quello che mi è arrivato per un lunghissimo tratto della mia vita, per cui ho raccolto, ma anche il modo in cui ho imparato a cantare è stato un fare tipo spugna, poi dopo l'ho messo un po' a posto, ho fatto un sacco di studi, insegno e mi reputo anche abbastanza brava, perché ho dovuto fare quel passaggio da intuito, da deduzione a induzione, cioè a raccontare poi il fatto a me stessa e agli altri. Attraverso questo mi sono messa a posto parecchie cose che erano solo un fumo così un po' indistinto di spunti, però appunto veniva dalla mia famiglia che ascoltava musica. Mio padre ascoltava musica del country americano, mia zia e mio zio che ascoltavano musica fusion tipo Pat Metheny, Johnny Mitchell. Poi la musica napoletana, per esempio, io non l'ho sentita, io la saggio, non so perché. Io la saggio, cioè è una cosa su cui pure a volte ho riflettuto, ma il modo con cui, per esempio, pure che ne so, i cantanti, quelli là della cultura araba, quelli cantano senza aver magari mai studiato quel tipo di canto, perché lo hanno nel DNA, lo hanno proprio nell'ascolto, assorbito nel modo anche di parlare, per cui io so delle cose senza aver dovuto poi farlo, anche perché probabilmente, anzi sicuramente, ho un orecchio musicale molto sviluppato, che è una cosa che è indipendente dalla volontà. Sì, quello c'è o non c'è. Poi uno lo coltiva e puoi migliorare tantissimo se ce l'hai poco, oppure lo puoi affinare. Appunto, io ho dovuto fare il processo di capire quello che mi arrivava che era. Quindi molte influenze che non lo so, tutto. Poi ripeto, mi piace raccontare le cose in maniera
diciamo un po' visiva. Joni Mitchell per esempio è stata molto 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 importante, perché ho capito il fatto di raccontare, come lei giustamente diceva, attraverso una modalità che è quasi pittorica. Lei dipingeva e diceva che lei prima di tutto era pittrice e poi autrice di testi e musica, e quando iniziò a scrivere, il suo maestro di pittura le disse: se tu sai dipingere sai anche raccontare le cose. Quindi diciamo che questa cosa qua mi ha indirizzato. Mo non è che io sto dicendo che scrivo come Joni Mitchell, però comunque No, però è uno di quei fatti che perché è tu un dipingi? Sì, anche sì. Io sono, come lui già ha ricordato, siamo colleghi, siamo architetti entrambi, poi abbiamo deciso che siamo colleghi nel fatto che non facciamo gli non architetti. facciamo- Lui lo deve ricordare che è un architetto, perché lui se lo dimentica ogni tanto. Vabbè, ma pure io. No, ma C'ho il siamo foglio allineati accanto. su questa cosa. Sì. Siamo allineati, è bellissimo. E niente, sì, sono molto mi piacciono molto le arti pratiche, cucio, dipingo, Le disegno, mani, cioè proprio il contatto con le cose. Restauro, aggiusto tutto, mi piace molto. Mo che me l'hai detto, ti porto un po' di cose da sistemare. Va bene. Ho pazienza, aspetto. Per un quello fatto che anche di evitare troppi rifiuti, riciclo, riuso, aggiusti i vestiti, questa cosa ci tengo molto, anzi colgo l'occasione per dirlo, non fate riciclate. No, riducete prima di tutto il consumo. Assolutamente. Allora, io volevo un attimo dire qual è un po' il motivo di questa accoppiata di Andrea, di questi due grandi artisti che ci sono oggi. Perché io ho ascoltato subito dopo. Fammi capire, ma stai per fare un altro collegamento? No, questo è proprio un annuncio. Questo c'è il disco in mano. Adesso c'ho il disco in mano. Allora, io quando ho avuto la fortuna di ascoltare, proprio subito, penso era ancora caldo il file di questa cosa, io mi sono innamorato di questa canzone, ma più della canzone, diciamo della performance di tutte e due e della fusione delle due voci messe insieme, che sembra una cosa che non lo so, magica, veramente magica, come il titolo della canzone sua. E quindi quando pensai a questo nuovo format di Vulcanici, dove c'erano due ospiti alla volta, dissi in quell'occasione devo vedere come devo fare per mettere Andrea Sannino e Fabiana Martone insieme, perché vorrei avere questa versione live di Vommare con Coraggio cantata live in esclusiva, diciamo, a Vulcanici. E devo dire la verità, questa cosa mi è andata bene, nonostante la giornata. Come vedete, loro sono qui. Cioè, nonostante la giornata che è stata quella che è stata, però sono qui. Però una cosa, prima di cantare su Vommare con Coraggio la devo dire. Assolutamente sì, certo. Ma anche perché ce la conserviamo come per la finale. Assolutamente quindi sì, quindi in ultimo. I titoli di coda. I titoli di coda in ultimo. Quindi diciamo tutto quello che c'è da dire prima di Vommare con Coraggio. Lui parlava di performance e io ti ringrazio, ma calcola ad esempio che questa è stata una performance, ecco, a proposito di prendere spunti, di ascoltare, la capacità di osservare o di ascoltare, in realtà è la sua performance, perché ci tengo a dirlo. Chi sei? Perché io si può parlare di performance diciamo condivisa, questo sicuramente, ma io ho preso spunto dal suo modo modo meraviglioso con cui l'ha cantata, e non l'ho toccata, è rimasto il provino. Quindi io ho fatto queste incursioni vocali in quella versione, me ne sono innamorato, uno perché l'ha cantata lei, ascolto la sua versione e mi colpisce subito il fatto che è scritto in un napoletano che non è quello che scrivo, ma è quello che leggevo dai libri, da Di Giacomo, dai grandi poeti. La lingua napoletana. Perché questo modo di usare il futuro che abbiamo perso, perché poi la lingua cambia, no? Cambia proprio il modo di... Esatto, il futuro napoletano, no? Tornarraggi, pardarraggi, oppure chiamare le scale grar. Mi ha ricordato delle cose che mi hanno evocato i ricordi proprio di quando ero bambino, sentivo mia nonna dire queste cose e mi ha messo pure un po' di malinconia, no? E dico no, ma sto pezzo è troppo bello, lei lo canta troppo bello, non la devi proprio toccare, io entro e cerco di fare il giusto. Infatti tranne una strofa che è stata aggiunta all'inizio, il pezzo è pari pari quello che lei ci ha fatto ascoltare quel pomeriggio. Infatti vogliamo ricordare anche gli autori di Vommare con Coraggio. Assolutamente. Allora, l'autore si chiama Lucio Campese,
che è il papà di un altro musicista che si chiama Lorenzo, il quale poi credo sia il piano sotto. È rimasto anche il piano suonato da Lorenzo, perché noi andammo da Mauro, ma proprio senza così. Mauro, vuoi sentire questo pezzo? Perché l'ha scritto il papà di Lorenzo, e secondo me è proprio bello, e glielo registrammo là per là, e quindi Lucio è un signore che ha fatto altro nella vita, però ha sempre suonato e ha scritto delle canzoni. E poi Fabia, la cosa che ho pensato io, che poi lei me l'ha confermato, che questo fatto che mi evocava canzoni classiche, dice ma a me sta canzone ma pare una canzone antica, classica, in realtà è nata per questo, giusto? È nata perché mi spiegavi che nel concorso, lui fece un concorso e mancava la canzone sul Vomero. Mancava la canzone sul Vomero. Volevano di classiche napoletane, non un c'è. classico sul Vomero, e il papà di Lorenzo la scrisse apposta. Perché all'epoca il Vomero non era considerata Napoli, forse. Ah, boh, ma comunque Lorenzo manca 40. È una provocazione per i pomerissimi. Ah, non l'ho colta. Vabbè, diciamo c'è molta posillipo. Oppure ho glissato. C'è molta posillipo a sanità. Anche nella puntata Poi precedente loro, abbiamo parlato dei negli musicisti anni collinari. le anni poi si sono rivalsi dicendo giù Napoli, però diciamo che Ma mia nonna riceve giù Napoli. Mia nonna del Vomero. Ah, vai stamattina vai giù Napoli. perché il Vomero non era Napoli, però. Allora io con questa cosa diciamo chiudiamo, quindi voglio ricordare di nuovo Mauro Spenillo come special guest oggi alla fisarmonica, Graziano Donadona al Rhodes, Antonio Motori altra special guest alle percussioni, e Federico Lungo che cura sempre la parte musicale, arrangiamenti, coordinamento musicale di tutta la produzione di Vulcanici. Quindi noi siamo ospiti di Artistica Recording. Siamo ospiti dell'Artistica Recording, dagli studi dell'Artistica Recording, quindi diciamo che questa puntata finisce con questa canzone bellissima, poi alcuni potrà anche non piacere, però questo voi lo decidete dopo. Vomero con coraggio con Andrea Sannino, Fabiana Martoni. Senza lampada e tronnola, sono 3 giorni che piove. Si gocce che si sciogliono e infondono sto cuore, e diventano lacrime che se ne vanno in fondo e scendono per strade a dormire per sonno. Senza lampa né tronnola, so 3 giorni che piove, e non mi fa sentire che sta qua che non smuove, che scende fino a fine e che accarezza e frona e scioglie in coppa all'albero, ha dormito per suola. Sta vernata rossa, sta vernata amara, e tu che te ne scende piano piano per grare, e si scalella strinta che passa a Martina, te porta a Ranna a Napoli, miezza che sta qua via, e te per dar raggio rendevi che sta città. Te per dar raggio rendevi che sta città. Uomo che coraggio che c'è fatta lassare. Coraggio che
Questo programma è stato offerto da